Udite! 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 I mati ze uongel petriane sono in grande abitazione Si farà ci sarà un grande bando Ed il principe chissà chi sceglierà Tra le dame la più bella spoderà Mentre oh questo vestito che mi esalda e colori Io le perde a giro conto, perseguo con un pollo, io mi stringerò il bustino, che più snella mi farà, non so proprio che indossare, tu non vieni, resti qua. Ma che bella, ma che bella novità, chi sarà? Fortunata chi sarà? Tra di noi, tra di noi chi sceglierà? Sarò io, sarò io, forse me lui guarderà, c'è lei ancora di certo, al tramballo non vedrà. Sarò io, sarò io, forse me lui guarderà, c'è lei ancora di certo, al tramballo non vedrà. Non vedrà. Che bello, che bello, un ballo a corte, ci sarà un ballo a corte, il principe sceglierà la sua sposa e certamente sarà da voi due. Sono zionatissima, sono zionatissima, sono zionatissima, potrei diventare una principessa. Tu, semmai io? E perché mai cosa avresti meglio di me? Tu, piuttosto, chi ti credi di essere? Sono io una principessa. No, io, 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 potrei diventare una principessa. Tu, forse per me ne andiamo. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti